Il signor Hacker è il mio padrone, il signor Hacker è il mio padrone, bravo, bravo, il signor Hacker è il mio padrone, bravo. Z Omega, X Y Z Omega, porco Dio se non stai zitto ti avrò la bata. Non mi devi chiamare con questo nome, non è il mio nome, capito bambino nato scemo? Il mio nome, il mio nome è Signor Hacker, il mio nome è Signor Hacker, il mio nome è Signor Hacker. Il mio nome, il mio nome è Signor Hacker, il mio nome, mi? No, allora, io spero che te scurdo la portita nel sul nome, no no. Omega, OMEGA, OMEGA. Perché non esponde? Non sono Omega. Cosa? Cosa? Non solo Omega No Cosa Cosa Giordano Dolce rimanete in Lobby che viacano a caldo aspettate Continuati E ti rimanete in partito Cosa grafica Cosa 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 Sto morendo Ora Omega Sono Omega Basta chiamarmi Omega Eeeeh Cugina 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 Dai Omega Allora adesso ci siamo capiti Basta chiamarmi Omega No mi devi chiamare signor Hacker Ladro dell'account Mi devi chiamare signor Hacker Signor Hacker Ateo Signor Hacker Signor Hacker Signor Hacker Signor Hacker Signor Hacker Signor Hacker Allora senti Non ti hacheo l'account Hai capito? Dammi dati il tuo account e te lo hacheo lo vuoi vedere? Dammi dati il tuo account e vuoi dire che te lo hacheo? Oddio Minchia Ah ma finiti non c'è ancora vero? Sono perplesso Non sono Omega Non sono Omega Sì Fini po' Fini po' Fini po' Ok Se volete giocare con il signor Hacker Dovete prima di tutto dire In coro Il signor Hacker è il mio padrone Forza Sto ancora Sto ancora Raga un attimo Allora tu che balli Vuoi? Qua se non è capito non c'è niente da ballare Qua siamo seri Devi ripetere il signor Hacker è il mio padrone Forza GUTTO Non sono Omega Forza di me Allora Chi è che cosa faccio? Non è che gli hacker è subito da Io no Oh chi cazzo è? Chi è che gli hacker è il mio padrone Dai dimmi come ti chiami E gli hacker è subito da canne E gli hackerò subito da canne Mi dirai se non la mail E te la faccio fuori In due seconde Non sto scherzando Ho già il signor Hacker Ok bella signor Hacker Il signor Hacker Il signor Hacker è il mio padrone Ripetete dopo di me Il signor Hacker è il mio padrone Il signor Hacker è il mio padrone Mi ha la sai del mondo Se non ripetete il signor Hacker è il mio padrone Forza Devi ripetere il signor Hacker è il mio re il signor hacker è il mio re bravo anche i nuovi schiavi che sono entrati ripetete il signor hacker è il mio re il signor hacker è il mio padrone il signor hacker è il mio padrone il signor hacker è il mio padrone vuoi dire che ti aggero l'account ragazzino e ripeti il signor hacker è il mio padrone che sta succedendo? devi ripetere dopo di me il signor hacker è il mio padrone il signor hacker è il mio padrone allora non ho detto di insultare tua madre ho detto che devi dire che il signor hacker è il tuo padrone forza raga ma questo qua che ha la rete di te si scrive il signor hacker è il mio padrone vuoi dire che ti aggero l'account bambino ma che sono sti bambini di merda ragazzi ma bambina di merda sei tu ma bambina di merda sei proprio tu devi ripetere il signor hacker è il mio padrone devi dire lo cazzo sfigato devi dire che il signor hacker è il tuo padrone ripeti schiavo schiavo ripeti schiavo schiavo ripeti non sono l'omega non sono l'omega il signor hacker è il mio padrone forza schiavi ripetete stai a te il signor hacker è un coglione ma omega è una figlia ripeti il signor hacker è il mio padrone il signor hacker è un coglione il signor hacker c'è la piccolo il signor hacker è il mio re ripeti gli schiavi ripeti ospetta tipo se hai davvero sei davvero temer non sono omega non sono omega non sono omega non sono omega come che lo.. come che lo capisvi il signor hacker è il mio padrone il signor hacker è il mio padrone bravo il signor hacker è il mio padrone Lo so, ma direi signora anche era mio padrone. Signora anche è mio padrone. Bravi schiavi. Ripetete tutti in cuore. Signora anche è mio padrone. Signora anche è mio padrone. il signor Hacker è il mio padrone facciamo così, chi dice il signor Hacker è il mio regalo non ha vengono il signor Hacker è il mio padrone non sono un regalo, non sono un regalo non si dico le parolacce, non te le ho insegnate io ho disattivato l'audio devi ballare, ho detto che devi ballare bravo balla, non ti va a ballare bravo signor schiavo bravo schiavo, mi regali un account ah, si ha detto signor padrone, dimmi, dimmi allora, forse non hai capito, io sono il tuo padrone e se non dice che sono il tuo padrone, io vengo là e ha detto qualcosa che l'ha capito dovete ripetere, il signor Hacker è il mio imperatore, forza il signor Hacker è il mio imperatore bravi sudditi ancora, il signor Hacker è il mio imperatore forza, ripeti, ripeti signor Hacker è il mio padrone, signor Hacker è il mio padrone signor Hacker è il mio padrone, signor Hacker è il mio padrone ripeti, schiavo, ripeti anche tu, ripetete schiavi, forza, dovete ballare, mi voglio divertire no, non lo schiavo, figa, svegli ok, c'è non mi devi chiamare con questo nome, non è il mio nome, capito bambino nato scemo il mio nome, il mio nome è signor Hacker il mio nome è signor Hacker il mio cazzo il mio nome è signor Hacker il mio nome è signor Hacker allora, io spero che ti scorda una bottiglia che su il mio nome è signor Hacker chiaro, devi buttare la playstation dal balcone, buttala ok butala forza, butta il telefono giù allora butta giù il telefono, schiavo, forza non l'ho comprato il telefono, povero ho detto, butta giù quel cazzo di telefono no, no, non ce l'hai preso un povero allora butta la dignità giù dalla finestra ragazzi, vi giuro se ne ho mettete un sacco di like vengo fin dove cazzo e vi trovate e vi sfondo tutti, vi sto ridendo per uno matto ragazzi cos'è? non sono omega eh? non sono omega non sei omega, va bene rimani, rimani, non andare così ti prendo l'accanto ora che non è una cosa bella dove andiamo? allora forse non hai capito la gravità della situazione ti sto rubando l'accanto devi ripetere il signor Hacker è il mio padrone boh devi ripetere, ripeti dopo di me il signor Hacker è il mio padrone il signore Hacker è il mio padrone ma che cazzo hai detto? ho detto il signor Hacker non il signor Hacker la testa è proprio male ho detto il signor Hacker ripeti il signor Hacker è il mio padrone forza non ci credo il signore Hacker è il mio padrone che cazzo il signore Hacker è il mio padrone non ti prende l'antenne la scuola ah è l'area di Head Rider bene, ora chiacchierò d'accanto rimani qua, fermi ma hai capito che ti sto rubando d'accanto? si e non hai pavola? si, me lo sta rubando, si e omega sto piacando addosso vai bene a cacarti addosso ma se non hai capito la carità della situazione che veramente non sia umana non lo so non so non è visto gente andare al magazzino uscito io sono entoni poi vedi tu allora io non so chi sia questo entoni se tu conosci omega scrivi ad omega e ti dirà che non riesce ad accedere al suo account forza scriviti il bimbo vinto ripetere il signor non sono le domande che questo non capisco ragà mi aiutano a fare una missione siccome sono ritardata non lo so fare sono ritardato pippo allora devi ripetere dopo di me il signor hacker è il mio padrone ripeti schiavo ma il signore bugger ma qual è bugger ho detto HUCKER rianimami schiavo allora schiavo mi devi rianimare mi devi dare il tuo fucile muoviti ho detto muoviti ma non ci siamo capiti ma non ci siamo capiti allora io ti aggro l'account ha regolato tu bimbo vinto va via il signore bugger è il mio padrone bimbo vinto va via il signore hacker non bugger ripeti hacker hacker forza ripeti schiavo ripeti schiavo schiavo ripeti mannaggia gli schiavi che non ho detto ripeti schiavo io io sono lo schiavo sono lo schiavo del signor paga e gg dai abbiamo capito che segui no pippo io sono basito non so tu però io si lo sai che vuoi un po di basilico è spasito è spasito vabbè raga è omega non sono omega oh ma questo c'è sempre quelle rotelle nel culo secondo me raga da omega c'è gente non sono omega ragazze dovevo dire schiavo schiavo di merda ma io ho potuto cucciare sto morto per colpa tua schiavo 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 su ma congregate come riguarda ma handed maUTO grazie S marché ragazze schiavo s ciao chのは chây ch� Grazie a tutti.